3, 2, 1, 2, 2, 2, 2, 1, o no 5, 6, 7, 8 Vai carissimo, vai c'è il tuo carissimo che ti saluta Carissimo, dai carissimo Dai dai carissimo, carissimo Grandissimo Un saluto a casa eh! Grazie, grazie, grazie! Noi siamo noi! I campeoni dell'Italia siamo noi! Siamo noi! Ma che noi, cresciti? Non mi ricordo mai il nome di quegli imbecilli!